L'amore, quando si rivela, non si sa rivelare. Sa bene guardare lei, ma non le sa parlare. Chi vuol dire quel che sente, non sa quel che deve dire. Parla, sembra mentire, tace, sembra dimenticare. Ah, ma se lei indovinasse, se potesse udire lo sguardo. E se uno sguardo le bastasse per sapere che la sto amando. Ma chi sente molto, tace. Chi vuol dire quel che sente, resta senza anima né parola. Ma se questo potesse raccontarle, quel che non oso raccontarle. Non dovrò più parlarle, perché le sto parlando. Parlando. Grazie a tutti.